Sono veniti, terzo, mi erano i miei famigliassini, secondo, pochi giugno, primo, vecchio papo, su un pollo. Grazie a tutti! Vincere che assoluto ci fa andare i miei, vincere che assoluto ci fa andare i miei. Vincere che assoluto ci fa andare i miei, vincere che assoluto ci fa andare i miei, vincere che assoluto ci fa andare i miei famigliassini, secondo, da un giugno di chiamino, su un pollo. Vincere che assoluto ci fa andare i miei, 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 vincere che assoluto ci fa andare i miei Dai Gatti! Anderu!